Lotto Giulia, Agostini Cumberto, Lovisa Sara, Akinoa Samal Oppen, Luca Giulia Adriana, Alicini Arianna, Lucchetta Isacco, Agiotto Clara, Luno Bibiello, Andretta Giada, Madonna Ilagri, Andrietto Elisa, Malvestio Federico, Andriollo Silvia, Mancin Fabio, Angelin Giulia, Malera Greta, Aniballi Isabella, Maniero Giada, Anseli Laviglia, Mantovan Elisa, Antonucci Andrea, Manuri Davide, Apollonio Federica, Manzato Francesco, Arcolin Ilaria, Manzoni Martina, Argentin Giulia, Maracchione Fred, Armanini Giulia, Maragon Caterina, Arpea Riccardo, Maragon Diego, Artuso Elena, Maratta Tania, Asta Giulio, Marcante Chiara, Auditore Silvia, Martiante Chiara, Baccarin Antonella, Martiolo Fabiana, Badanai Diacobo, Marcia Bertice, Baggetta Paola, Marella Milaria, Marella Milaria, Baldi Lorenzo, Mari Camilla, Balvin Michele, Martan Stefano, Balestra Agnese, Balestra Agnese, Marras Paola, Balestriere, Baggi Escri, Marson Diego, Ballarino Carla Silvana, Martinello Marco, Ballico Enero, Martini Valentina, Bandiera Nicolò, Martuzzo Giovanni, Barretella Giovanni, Marzotto Silvia, Barbisan Giada, Mazarin Sara, Barbon Aruna, Maschietto Giulia, Barbon Maria Francesca, Maschietto Tomas, Barbon Martina, Maschietto Giulia, Maschietto, Hopin Adria, Maschiettoぁ, Maschietto e Nadia, Maschietto, Maschietto e Nadia, Maschietto e Nadia, Barcelloni Corti Alessandro, Masiero Ciria, Barim Andrea, Mazon Amra, Baro Andrea, Massobrio Alessio, Baroni Francesco, Masolin Rocco, Barta Diorica, Mattiolo Giulia, Passo Federico, Mattiolina Natalia, Mazzaiola Chiara, Mazzarolo Martina, Bellio Caterina, Mazzarolo Rachele, Bellotto Dario, Mazzetto Elisa, Bellotto Orieta, Mazzotto Alessandro, Beltrame Maria Vittoria, Mazzoleni Matteo, Benazzi Beatrice, Mazzolin Filippo, Benedetti Giorgia, Mazzon Giulia, Beni Sara, Mazzuoli Sara, Benvenuti Francesco, Meggiato Francesca, Bergamasti Caterina, Meliti Lullida, Bergamo Azzurra, Melchior Rachele, Bergamo Giulia, Meles Giulia, Bergamo Martina, Mellinato Barbara, Bernardi Erika, Mendo Nicolò, Bernardi Selenia, Mendoza André Riccardi, Bertan Gianluca, Meneghetti Manuel, Berti Giulia, Meneguzzo Giulia, Berti Martina, Merlo Maria Cristina, Bertin Edoardo, Mescalchim Eliana, Bertin Federico, Michelin Fiorella, Berto Angela, Michelotto Pietro, Berto Emanuele, Michelon Alice, Bertolto Sara, Michelon Serena, Desistio Margherita, Mignani Chiara, Bentin Luca, Milanesi Alesia, Bevi l'acqua, Bevi l'acqua, Devi, Minozzi Federico, Bianchi Beatrice, Minto Anna, Bianchina Elisa, Miozzo Alessandro, Bianco Benizzo, Mognato Toma, Biasetto Giulia, Molinari Federica, Iacon Stefano, Molinaroli Alessia, Bigatin Giacomo Luigi, Molinato Bianca, Biroldo Chiara, Monetti Alessandro, Bisato Prince, Mora Federica, Bisegna Enrico, Morando Elva, Boaretto Elisa, Morao Federica, Don Bianca Gabriele, Morellato Alberto, Bonesso Riccardo, Moro Martina, Bonifacio Lucia, Morson Davide, Bonso Gioia, Moschetta Manuela, Bordino Laura, Mosticone Veronica, Bordon Lorenzo, Nardin Eleonora, Nardin Eleonora, Borga Alice Eleonora, Nascimben Sara, Borgato Davide, Negrato Luca, Borgia Debora, Negrini Gilda, Negrini Gilda, Borsato Estere, Nespolo Francesca Maria, Borsato Federico, Nicoletti Alessandra, Borsanti Claudia, Norbio Zada, Boscaro Nicolo, Novello Alpiede, Bospiero Alessandro, Novello Alessia, Boscolo Berto Elisa, Boscolo Napa Simona, Occhiali Giovanna, Braico Giardini, Occhiali Valentina, Bresolino Filippo, Ongaro Martino, Brunello Maria Laura, Bresolino Filippo, Orsini Gaglia, Brusa Molin Silvia, Orcolani Eleon, Buffa Giulia, Oruzio Davide, Bulbarella Giacomo, Paci Vera Maria, Bullò Sofia, Padoan Anna, Padoan Anna, Bugliola Giulia, Padoan Linda, Busanel Francesca, Paggioro Valentina, Busato Angelica, Palazzini Azzurna, Busolo Davide, Paletti Valentina, Cadamuro Carla, Pancotto Ettore, Caduco Lucia, Pasquon Petrica, Calabro Sara, Pasqualetto Giada, Calderano Valentina, Pasquon Francesco, Calderazzo Barbara, Pastene Marta, Callegaro Giulia, Paoletto Eleman, Cagliari Caterina, Paolo Mirco, Camillo Alessandra, Pavan Luca, Pavan Luca, Campagnaro Nicola, Pavan Valentina, Campagnolo Livia, Pedenzini Giorgia, Camusza Giulia, Pegoraro Marco, Camian Greta, Camian Greta, Camian Greta, Perizzonna Giulia, Camelli Daniela, Pengo Chiara, Capelli Giacomo, Pepe Branco, Cappelletto Gianmarco, Perci Scalia, Caramel Fabio, Perico di Lorenza, Cardella Giulia, Perinetto Gloria, Carmin Veronica, Peron Arianna, Cario Laro Susanna, Tessotto Sara, Carmini Giulia, Federada Giorgia, Caroppo Eleonora, Piazza Fina, Carotti Alberto, Pichin Elisa, Carpanese Claudio, Pietro Bolema Giulia, Carraro Miriam, Pinca Giorgia, Carrer Marco, Pizzi Giulia, Casa Grande David, Pio Elsa, Casa Grande Nicola, Piovesana Cora Clarissa, Casarino Maso, Piovesana Elena, Casetti Valentina Marta, Pistorello Chiara, Casanatto Emanuela, Pichini Chiara, Castello Francesca, Pizzamano Sandra, Castrignano Stefano, Pizzolito Cristina, Cataruto Sebastiano. Polaco Ederan, Polaco Ederan, Pizzamano Marello, Calime Zarean, Valacassio Piazza, Cala Ederan, Caosì Susanna, Polese Giara, Cavallarino Albert, Poleselle Cristina, Cala Ederan, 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 Poloni Francesca, Ceccato Francesca, Pozzan Francesca, Ceccato Serena, Tras Floriani Giulia, Cecchi Andrea, Pranzo Alessia, Cecchin Arianna, Prendin Roberta, Cecchin Giulia, Presiani Erika, Cecchin Laura, Preston Gabriel Zola, Cecchinato Afra, Prosperi Martina Renata, Cedroni Luca, Tassim Omar, Cendron Martina, Querin Enrico, Cenica Misiana, Quinto Daniele, Cera Valentina, Rabachin Arianna, Cercosimo Marco, Rado Andrea, Cesare Carolino, Ragazzi Luca, Cester Andrea, Ragazzo Filippo, Cian King, Razzolini Tommaso, Ilà Francesca, Regini Federico, Ciani Benedetta, Riviero De Porta Lucia, Cidiana Elisa, Cidiana Elisa, Rigato Gelli, Cidina Matteo, Rigato Laura, Citta Margherita, Rigatieri Romi, Colazzoni Elisa, Rigo Bello Filico, Collezana Chiara, Rigoboni Lucrezia, Comi Anna, Rizzo Mattia, Consolaro Mario Lemmo, Romano Marto, Conte Elena, Rossato Arianna, Corbioni Giovanni, Rossetto Alito, Corrò Silvia, Rossi Chiara, Corsi Edoardo, Rossi Paola, Cosìo Ilaria, Rossin Matteo, Cosma Arianna, Rosema Roberto, Cosatero Lara, Ruggel Francesca, Costa Andrè, Sabatino Saro, Costantini Gianni, Saccarola Andrea, Cretella Federica, Saggiorato Cristina, Crivellaro Marta, Sala Arturo, Cruz Gimene, Rossio Antoine, Salermo Serena, Cudicio Matteo, Salmaso Beatrice, Pulpolo Michela, Salvalaggio Francesca, Dalio Marta, Sanzuzzi Alice, Danos Marta, Santa Maria Palombo Ilaria, Davala Stotia, Santi Francesca, Sanna Abra, D'Agostino Barbara, Sartor Anna, Dalbogo Argana, Vado Federica, Dalpra Giulia, Scabelli Stella, Dalzie Andrea, Scampella Chiara, D'Alberto Beatrice, Scarabelli Anna, Dallaposta Setale, Scarpano Eugenio, Dallalibera Mara, Scatoline Sepola, Dallan Damiano, Stiavon Giulia, Dalpasso Carlotta, Stiavon Mattia, D'Amatar Maria, Ciessele Laura, Danesine Maddalena, Scuderi Aurora, Danieli Mattia, Secchiati Giada, Danesine Maddalena, Danna Manta, Segala Irene, D'accento Maria, Segato Erika, Deadano Alessandro, Segato Iacobo, Segato Iacobo, Segato Iacobo, Segato Iacobo, banksano Federica, Serena Giulia, De Angelis Eleon, De Bastiani Marco, De Boni Matteo, Serena Eriza, De Paveri Eleonore, Serpetti Grazia, Delotto Lorenzo, Friso Nicola, De Marti Nicolò, Signori Elisa. De Marco Irene, Simonetto Riccardo, De Martin Timber, Valentina, Masianicova Iana, De Paul Alessandra, Sokal Chiara. De Rossi Giulia, Solvera Alessandra, De Rossi Maria Ilaria, Solimè Stefano. De Sabata Giovanni, Speranillo Liga, De Stefano Edoardo, Spignese Alessandra, De Lia Federica, Squizzato Leonardo. Bella Libera Marta, Staccione Andrea, Denanni Virginia, Seccanella Nicola, Dende Alessandra, Spertele Chiara, Di Dioniso Deborah, Stocco Francesca, Di Grazia Rachele, Stocco Sara, Di Rad Matteo, Sorelli Daniele, Di Stefano Marco, Sturzi Dario, Donolato Filippo, Scuraro Michela, Donolato Francesca, Tavatti Tommaso, Tavati Tommaso, Doribo Gigliola Anna, Taviotto Enrico, Loppo Giulia, Tagliati Cavloga, Dragor Silvia, Tamiozzo Anno, Grusian Sara, Tamiso Danilo, Zinovic Tanda, Taglietti Clara, Elia Paola, Tampu Erbis, Estimosa Stefania, Taschetti Fabio, Esposito Gervadio, Tecce Anna, Fabri Ginevra, Tessa Daniela, Fabris Daniela, Tessa Giorgia, Fabris Luca, Timoba Maria, Pappo Alessandro, Pappo Alessandro, Piozzo Canella Alice, Pagliaro Sara, Topanelli Gianmarco, Palsetti Federica, Topanin Francesca, Paulin Ilaria, Topoli Lara, Paulin Agata, Toranzi Giada, Parolato Sabrina, Tomasi Francesca, Tavaro Marta, Tonasso Eleonora, Tavaron Miriam, Tonello Giulia, Tavaro Roberta, Tonolo Chiara, Pedato Michele, Topan Cecilia, Telendi Francesca, Torben Enrico Padro, Telegara Marto, Torresin Ariadna, Petrina Eleonora, Tosetti Lisa, Tensi Snaldalena, Tositti Giulia, Ferraresso Ferraresso, Tocolo Lara, Ferrari Fabio, Tata Francesca, Ferraro Ilaria, Trazzi Riccardo Terro Silvia Tremel Eugeni Spermonato Marton Rindin Fiorella Figliorini Noemi Trevisan Alberto Filmora Alesse Trevisan Chiara Fiorente Piera Toro Trevisan Francesca Fiorilla Gianmarco Trevisan Maria Fiorotto Andra Trevisan Fiori Tomas Fondanesi Erika Curio Simone Fondolana Tirelli Valeri Giulia Fondolana Tirelli Fondolana Tirelli Brampín Enrico María Colauier Bancicicilia Frater Prudini Baragnole Riccardo Prollo Francesca Parisco Francesca Turman Chiara Maggiore Marilena Gaetani Cecilia Venturin Leonardo Gatturini Alice Venturini Anna Gallo Alessia Ferna Beatrice Galluccio Arianna Vettore Gabriele Chiamma Marta Viale Emanuele Gardin Chiara Vianello Francesca Garnuio Chiara Vigilante Roberta Garneri Miria Figliera Alessio Gasparetto Giulia Vites Latisan Gastarini Eleonora Gajal scientists arte bursa Busterino A presto Keller Beatrice, Dervit Francesca, Viraldo Manolo, Zacchettino Pietro, Giacomazzi Enricone, Zattaina Giulia Caglia, Giacomini Elevora, Zago Lara, Gian Pietro Alessandro Antone, Zago Valentina, Giampi Marco Giulio, Zakari Rashida, Givertoni Clara, Zambon Francesca, Gidin Riccardo, Zambon Lucrezia, Giongoli Francesco, Zampieri Piara, Giovannini Alvise, Zampieri Grimari, Girardi Giulia, Zanardi Cecilia, Girardi Chetti, Zanardo Stefania, Girardi Nicolò, Zanatta Ciara, Giuliotto Jessica, Zanchetta Gaia, Giuliano Sciambo, Zanchi Alessia, Gogo Federica, Zale Carlotta, Florin Sanlucas, Zanella Alberto, Grimani Benedetta, Zanella Mattia, Guadagnino Enrica, Zanella Rocco, Gualtieri Giulia, Zanellato Sara, Guarda Claudia, Zanetti Maria, Guzzone Giovanna Caia, Zanetti Elena, Gumi Rato Giulia, Zanetti Laura, Zanetti Adriano, Zanetti dictator, Iop Bairdaro, Zangrando Giorgia, La Fratta Giorgia, Zan instit frase, Lamanna Poltia Gregorio Danini Samuele Lando Gaia Zanioro Serena Lauricella Valeria Zanotto Irene Lemisa Niccolò Zanotto Cristina Leo Margherita Zanon Giulia Lerner Vita Zardetto Alberto Lessio Marco Zanaglio Michele Leverato Alberto Zaban Magra Leverato Luizan Zennaro Claudia Lionello Johnson Zhu Jiwan Lo piccolo Rowan Zille Elisabetta Lovia Marco Gio Coletti Valentino Longhi Alberto Zopas Alice Longin Ilaria Giulio Valentino Lorentice Vita Giuliani Valentino Zegli Andres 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 Invitiamo cortesemente i laureanti a prendere posto per la proclamazione. Allora, siamo arrivati al momento finale di questa cerimonia, piuttosto inusuale, piuttosto diverso dal solito, ma comunque è importante realizzarla anche in queste difficili condizioni. Quindi, prima di conoscere la programmazione dei dottori, volevo innanzitutto ringraziare la commissione, la commissione dei professori, che non è soltanto la commissione che oggi vi ha laureato. E anche, come dicevo prima, la commissione dei miei più stretti collaboratori, vorrei che venissero qui, più avanti, vicino a me, proprio per significare il lavoro che abbiamo fatto assieme per cinque anni. Vorrei che venisse qui anche Luca Mercalli, che tornasse qui da noi, perché è grazie a lui che questa cerimonia si è completata. Era convinto che la pioggia sarebbe passata, e in effetti la pioggia è passata, e lo ringrazio. Volevo ringraziare anche tutto lo staff, avete visto un sacco di signorini e signori in giacca rossa che mi hanno aiutato durante questa cerimonia e hanno lavorato per voi. Volevo ringraziarli per il lavoro che hanno fatto. E voglio ringraziare tutto l'organizzazione di Caposcari, la persona del suo direttore, l'ingegnere Scutti, che vorrei pure qui sul palco. E infine, in un ideale passaggio di testimone, perché in fondo tutti noi lavoriamo con un unico obiettivo, che è quello di aumentare il prestigio e il valore di questa università, con in cui il futuro lettore di Caposcari, il professor Pugliesi. Bravo! E allora, ringraziando tutti loro e ringraziando tutti voi e le vostre famiglie per quello che oggi siamo riusciti a fare, chiedendo a tutti di alzarmi in piedi, perché questo è il momento più solente della giornata. In nome dei poteri conferitemi dallo Stato Italiano, colpiamo a tutti voi, dottori dello SACA Pugliesi di Venezia. Grazie! Grazie!